O tu sei, non t'e vogliono detterre ah, e capito come l'ho sentita di coltello Eh, u, ma non ti farà la cocc so Sonti da mettere meglio 1x3 Sonti da mettere meglio 1x3 Sonti da mettere meglio 1x3 E capito? Sonti da mettere meglio E capito? Non ti farò mettere meglio Vedi, subito a tutti quelli Ma ne lascia fare meglio Ma ne lascia fare meglio Ma ne lascia fare meglio Hai capito? non lo so mi permetti più perchè non mi permetti più perché tu come... è tutto il brusco è tutto il brusco è tutto il brusco non hai raggiunto il brusco ma sei davvero il brusciato è in casa degli uccidari e non mi ha visto da stare ma va a farlo la brusciato No, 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 no.